E' che crashai, stai per ridire perchè a me ero un po' più giocollante Sì, stavo dicendo, gli sono finiti i fondi delle mozzarella Perché Ivan gli ha rubato tutti i soldi L'ha picchiato e violentato pure Pensare a apriare a fregate mozzarella pure Ho trovato il mio occhio L'hai usato per violentarlo, l'hai usato per violentarlo Sì, è vero Grazie, stai per ridire